Buonasera a tutti ragazzi, ho provato a parlare con tutti i ragazzi, diciamo, quelli dell'astronomia, anche mi hanno confermato che qualche cosa di strano hanno visto a Novate Milanese, in effetti, quindi si parlava di tipo oggetto non identificato e quindi queste persone si sarebbero messe paura, in effetti. Quindi non si sa di preciso cosa stia succedendo, anche se hanno ipotizzato che forse hanno visto qualche cosa di strano nei cieli, quindi non so dirvi di certo che cosa sta accadendo in questo momento, ma di certo qualche cosa hanno visto, anche perché tante persone parlavano che erano scese giù, ma non si sa il motivo vero. Quindi i ragazzi adesso stavano provando a puntare i telescopi che hanno verso quella parte lì del cielo per vedere se riescono a vedere qualche cosa. Ma dicono che delle persone hanno visto tipo sono scesi in strada a Novate Milanese e quindi pensano che siano UFO in effetti, quindi diciamo qualche cosa che non sanno spiegarsi e quindi molte persone sono scese in strada. Quindi io ho chiamato a questo gruppo che è un ragazzo che sta su astronomo e aveva detto che fosse questo gruppetto che abita nelle zone di Novate Milanese, che anche loro fanno astronomia, avevano visto qualche cosa di insolito e stavano in strada. Quindi questo è quello che fino adesso ho capito, che mi hanno fatto capire in effetti. Quindi di preciso ragazzi non lo so. In effetti hanno visto qualche cosa di strano, quindi niente terremoto, niente di questo qua. Quindi se c'è stato qualche cosa ragazzi è a livello di aver visto qualche cosa di anomalo, diciamo così. Ma allora deve essere questo. Io guarda una notizia, c'è uno che è inneggiando all'ISIS. Ma allora devo vedere, perché io su Google non ho trovato nulla su questa cosa qui. Quindi allora deve essere questa notizia qua allora. A Novate Milanese proprio, a Milano? Allora è capace, perché avevano detto evacuazione, allora è capace che sia uno dell'ISIS che sta facendo stazione centrale. Novate Milanese, vabbè, può darsi pure che ha sbagliato a scrivere lui forse. Lui ha scritto Novate Milanese, quindi non sarebbe la stazione in effetti. Forse avrà sbagliato a dire il luogo, quindi può darsi che ha detto Novate Milanese. Fo- Forse si è confuso, però qualcosa sta succedendo, quindi qualcosa a Milano di strano sta succedendo. Mo i ragazzi avevano detto, forse i ragazzi hanno visto qualche cosa di strano, forse questo avrà sbagliato a dire, voleva dire la stazione centrale, quindi diciamo aspettiamo un po' e vediamo la situazione come è, perché per adesso non si sa nulla in effetti. Pure io adesso ricontrollo su Google e vediamo che esce fuori in effetti. Va bene, ci sentiamo dopo ragazzi, vediamo che cosa riesco a trovare. Voglio provare pure a ricontattare i ragazzi. Vado a vedere un attimo, voglio vedere proprio se ci sta questa evacuazione come ha detto lui. E ci sentiamo dopo, va bene, ciao Arianna.